Lorenzo Ippolito, Southern Warriors 2020, categoria Experience, WOD numero 3. Allora, 2 pizze da 20, una da 10, bilanci del Xenios da 20, vediamo meglio di là. Pizze, 2 pizze da 20, una da 15, bilanci del Xenios da 20. Questa cosa di qua, la targhetta si vede un po' meglio. 3. Ok. Ok, ci sei? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, vai. Sali, tranquillo, non è successo niente, vai, 2. 1, 2, tranquillo, non ti preoccupare. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Siedi. Ok, aggiungiamo un disco da 2,5 per lato. Ok, 40 secondi, stai ancora. Secondi. Ok, 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, con calma 8 rep. 1, 2, 3, 4, 5. Vai, vai. 6, 7, 8. Vai, siediti. Bilanci le 2, giusto? Sì. Ce l'hai tu? Quindi 20 secondi.
quinto stanissimo di snatch. Deadlift, clean primo giorno, clean domani, tutto stretto. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, vai che ce l'hai. 3, 4, 5, 6. Strong rock, poi per il resto non puoi fare niente. 50 secondi, da lui di lunedì. Lunedì? Telefono? Sì, toccato a 5 euro. Senza la registrazione. Ma perché? La batteria? No, è uscito un po' fa, non so perché gliel'ho trovato. Tu hai sul sito porno, così è. Infatti. Era così pensavi, ma almeno andassi. 20 secondi. Seconds. 5, 4, 4, 5. Ok. Gamba. Vai Lore. 1, 2, Vai Lore. 3, 4. Metti a te il 40. E facciamo 2,5 per lato. Blu. È vero. È proprio liscio Lore. Stai seduto, riposa, stai seduto, non stare in piedi. Vai, 50 secondi. Io pensavo dovreste mettere tipo gli entrant push up. Mica sono finiti i word. Infatti Io metto il destin push up per massimale di snatch o ladder di snatch. Una presa larga lo deve mettere per forza, se deve mettere un altro bilancino. Potrebbe anche mettere il dumbbell. 10. Secondo me mettere un bilancio da presa larga. 5, 4, 3, 2, 1. 2, 3, 4, 2 colpi, gamba. 1, 2, 25,5 Lore. No? C'è un No, metti bravo. C'è Vumi. Eh?
preoccupare, ce l'ha. Lasciami. Stai calmo. Respira. Un minuto ancora. Stai seduto, stai seduto. Un minuto ce l'ha. Stai seduto, ora. Usa bene la meccanica. Gamba, aria bloccata. Non ti arrendere, quando stai nel punto di stallo, spingi che ce l'hai comodo. Sugli ultimi secondo me perché ti mantiene bloccato il fiato. Ok, 30 secondi. Vai, vai. Spingi, spingi, uguale a prima, vai, vai, uguale a prima. 1, Bravo. 2. Questa la rinza. Ok, questa è la fine del bilanciere con la pizza da 5 e 2,5. E anche dall'altra parte. Ok.